tutto è possibile e il suggerimento che abbiamo dato noi è proprio quello di revocare la cittadinanza onoraria. Io penso che, diciamo così, insignire di quello che è il titolo più importante da parte di un'amministrazione comunale una persona così discussa non faccia onore al territorio. Tornare indietro da quella che sembra una strada tracciata, questa è la richiesta delle opposizioni in Consiglio regionale. Bolsonaro se n'è tornato in Brasile, ma le polemiche restano soprattutto nel padovano tra Anguillara e la Città del Santo, la prima teatro della contestata cittadinanza onoraria attribuitagli dal comune, la seconda degli scontri degli antagonisti, fotogrammi che hanno fatto il giro del mondo e, dice Lorenzoni, altrettanto deprecabili. Sono delle immagini che hanno contribuito a rendere grigia la giornata del 1° di novembre, come dicevo. Manifestare è sempre legittimo, però utilizzare mezzi violenti e diciamo così, provocare la reazione delle forze dell'ordine non si giustifica in nessun caso. Un dibattito che non riguarda solo la presenza di Bolsonaro in terra veneta, bensì se e come gli enti locali possono occuparsi di clima sviluppando buone pratiche e intercettando i fondi del Recovery Plan. E questo nei giorni in cui dal G20 a Roma alla COP26 di Glasgow si parla di ambiente come sfida epocale. Negli ultimi anni gli investimenti in Italia sono stati troppo pochi rispetto ad altri paesi europei come la Spagna, che ha avuto un boom di investimenti nel campo delle fonti rinnovabili di energia, e io mi auguro che l'Italia possa ora, grazie a strumenti di questo tipo, diventare veramente protagonista di questi investimenti.